So I'll ask you to your face, homeboy, what's up? Per ogni porta che apro sorprende un ladro Qualcuno si è seduto a un posto che non gli compete Si è proclamato erede e ha speculato su chi aveva sete Terra va in eclisse, minacciano l'apocalisse Un'esplosione nucleare che sostituisce il giudizio universale La terra si fa cielo, il cielo si fa sole Niente mediatori quando tratto, ho il mio contatto E puoi scommetterci che uno molto in alto La mia fede è fatta di intuizioni lampo Intense come un crampo, la cosa di cui campo L'istinto come unico veicolo in caso di pericolo E ce ne sono tanti in questo mio capitolo Sono in rapido transito, ma intendo mantenere la mia posizione Anche in questo ambito Come vivo un'odissea per strada Confidando poco nella dea bendata Spinto da una sensazione più che da un'idea sensata Nulla tenente, causa interferenze Ho la ricetta che alletta più gente L'investimento che rende L'intrediente, l'ingranaggio Sono di passaggio, non posso accontentarmi di un assaggio Cammino scalzo, cerco il mio spazio Coltivo dove tutti han detto che non cresce un cazzo L'itinerario non mi è chiaro Miro a raggiungere una meta La verità non è su sto pianeta E ciò mi inquieta Per quanto alta sia la posta Sta roba è nostra L'Italia, la Belgica E non ciò non stanno Questo è per chi crede che si possa camminare a testa alta senza vertebre Produce il liquido più denso Seconde all'universo Sei certo? Nessuno può tradare di quel disperso Combien d'innocents vous avez sacrifié Sur le bûcher de vos ambitions politiques Combien de sang, de larmes Pour étancher la soif du fanatique La terre porte l'estigma de la bêtise humaine La vie enseigne L'histoire à bois comme une chienne Et pourtant rien regarde autour de toi Et dis-moi ce qui règne De la botte au plein pays La vision est la même L'oeuvre de Dieu croupi dans le blasphème Triste conteur du drame qui se joue tous les jours Un puissant spectateur dans le meurtre de l'amour Fermer ma gueule serait contribuer au suicide collectif Dans le combat, le verbe la note Une arme, un pouvoir effectif La vie est un long fleuve qui va à contre-courant N'agir est plus dur que se laisser emporter Je comprends Le rêve dans ce cauchemar n'est qu'un semblant de trêve Des quatre coins du monde les martyrs se soulèvent La révolution commence, prend dit oublè Ne sois fasciste de passage sur cette terre Il est vrai que le mal a remporté des batailles Mais pas la guerre Preso e posto in questa era Senza il presupposto di conoscere la meta Il motivo della visita al pianeta Il tragitto che da alfa porta omega Con uno schema fisso Lascia i dubbi immersi in un abisso A volte i piedi pesano come di piombo Se conto le volte che non sono andato Fino il fondo mi rendo conto Che ogni secondo perso Non è più tornato a battere su questo mondo Life's a bitch and I need die L'obiettivo ha un'ottica distorta Una sorta di fish eye Stampo il negativo e positivo Tutto ciò che vedo è vivo A seconda di quando Rido, piango, ho cresciuto in branco In un mondo cancerogeno Come l'amianto Sopra un palco ruolo che ho da quando Porto in me il suono di famiglia Come una conchiglia Porta il suono delle onde Anche distante mille miglia La connexion prende positionne Next one prende positionne Manza le calofon qui fatte prende positionne Radical stuff prende positionne Mathez, Lilka e Crans prende positionne Sangue misto prende positionne Le Saint Latour, ville scelera prende positionne Voler stuff prende positionne Arabidema souterrain prende positionne Un, su d'un sistema prende positionne Le C double N dans l'arène prende positionne Colle del pomento prende positionne Adela Ziza prende positionne Passo sul tempo prende positionne De figi e le defrock possi prende positionne C'è di Cicaca, doppia voi regi prende positionne De puta madre RAP prende positionne Zulu Nechon prende positionne Le Honda Shark prende positionne Yo, rival Capone prende positionne Mon frère Ezza prende positionne CNN prende positionne La OTR prende positionne La OTR prende positionne L'HANDEGRAND italien et bruxellois prende positionne La connexionne L'HANDEGRAND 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 L'HANDEGRAND